Nel web si definiva la sergente maggiore di Hitler una doppia vita, quella di una 48enne impiegata residente nell'Alta Padovana, di giorno al lavoro come segretaria e poi nel tempo libero lo sfogo violento e il fanatismo di estrema destra che prendeva vita grazie alla tastiera del computer. La donna padovana è una delle 19 persone indagate per associazione terroristica e apologia del fascismo, finita nell'operazione Ombre Nere, partita dalle indagini della Digos di Enna e approdata anche in Veneto. La polizia ha sgominato una rete di militanti di estrema destra che stava tentando di creare un partito filonazista. I contatti tra di loro avvenivano attraverso una chat chiamata Milizia e finalizzata all'addestramento di reclute. La 48enne cittadellese, che in passato aveva partecipato anche a manifestazioni di Forza Nuova, avrebbe avuto un ruolo al vertice all'interno del movimento, ovvero reclutava nuovi adepti e diffondeva ideologie xenofobe. In casa sua i poliziotti della Digos di Padova hanno trovato materiale per la propaganda, striscioni con svastiche e altri loghi antisemiti e numerose bandiere naziste. Tra i biglietti sequestrati alla donna anche uno con insulti contro il parlamentare del PD Fiano, promotore di un disegno di legge sull'apologia del fascismo. L'impiegata dalla doppia vita si riteneva insieme agli altri del gruppo appartenente al movimento denominato Partito Nazionalsocialista Italiano dei Lavoratori. Attraverso un social network russo, dove appunto era conosciuto con l'appellativo di sergente maggiore di Hitler, incitava all'odio verso gli ebrei e alla violenza, utilizzava frasi a dir poco sconcertanti. Hitler è immortale, il nazionalsocialismo trionferà, scriveva la 48enne. Con lei in Veneto sono state denunciate altre 3 persone, una donna di Verona e una coppia di Vicenza. Noi sotto il profilo dell'attenzione nei confronti degli estremismi siamo sempre molto attenti, quindi sia nei confronti dell'estremismo di destra sia nei confronti dell'estremismo di sinistra. Nel caso di specie, voglio dire, era un'indagine che coinvolge un'altra procura, che ha coinvolto più città. Anche qui abbiamo avuto dei riscontri con dei sequestri, insomma poniamo a discussione la questura. Secondo l'inchiesta coordinata dalla Procura Antimafia e Antiterrorismo di Caltanissetta, alcuni degli accusati avevano anche fatto riferimento ad una disponibilità di armi ed esplosivi.